Rabbia e voglia di riscatto, è questa la sensazione provata durante le riprese del film Ti mangio il cuore dagli attori foggiani. A raccontarlo proprio uno dei protagonisti del film, tanto atteso in Capitanata, interpretato da Elodie, con la partecipazione di tanti artisti e attori del luogo e da oggi in tutte le sale cinematografiche d'Italia. Un lavoro delicato e intenso che racconta una pagina della Capitanata e del Gargano buia, una storia che ha il sapore amaro di dolore ma anche di riscatto, con tinte che lasciano sperare che tutto può cambiare. La storia interpretata da Elodie, con la partecipazione di tanti attori foggiani, tra i quali anche Nicola Davide, attore del Teatro della Polvere, arrivato sul set quasi per caso. Rilanciato in questa realtà che per me era assolutamente sconosciuta, e per quanto me ne avessero parlato persone che conosco che fanno questo mestiere, trovandosi poi a dover girare delle scene, avere un'esperienza del genere, non è stato facile all'inizio, però è stato molto bello poi riuscire a fare tutte le scene che sono stato chiamato a fare. Quindi. Sette scene intense che sono bastate per far provare un sentimento di rabbia e di riscatto anche per Nicola Davide, che prima di interpretare il suo ruolo ha divorato le pagine del libro diventato poi film del regista Pippo Mezzapesa. Un lavoro importante non solo dal punto di vista professionale. E avendo fatto poi questa esperienza, ho fatto il casting, Valentina Del Carmine mi ha chiamato, dice: vedi che il regista ti ha visto e il tuo profilo gli interessa. Quindi io mi sono ritrovato ad avere una fisionomia particolare dovuta anche a un incidente che feci tempo fa, e questa cosa mi portò a essere molto scoraggiato, no? E poi invece proprio questa cosa è risultata vincente per poter ricoprire una parte in questo film che poi... La pellicola sarà in tutte le sale cinematografiche da oggi e domani. La protagonista Elodie guarderà il film con il pubblico foggiano, con il quale potrà anche dialogare e parlare del suo primo lavoro cinematografico.